Lascia che venga da me. L'ho cercata affrontando l'oceano. Non so mai mai in natura. Io so chi sei Quando il cuore ti è stato rubato Chi fossi lo hai scordato È un ricordo ormai Ma chi sei, tu lo sai Decidi chi sei davvero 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 Il pollo è vivo Mi dispiace per il tuo amo Beh, con amo o senza amo Io sono Maui Tefiti! Ciao! Insomma, come stai? Senti, quello che ho fatto è sbagliato Non ho scusanti Mi dispiace Sai, sarebbe scortese rifiutare il dono di una dea Tahu! Grazie, il tuo cortese gesto è molto apprezzato Tahu! Grazie a tutti Grazie a tutti